Belli chicchi, terzo appuntamento con questo torneo coatto e questa è la classifica Annaggia con Palumpa de Messi è primo Come è possibile che mia crew è ultima? Ci penserò io a risolvere situazione Col mio grande malmo E io so... e io so Gegu E c'ho i Rosenborg Si dice Rosenborg, stupito plebeo Guarda che bello mio joystick derrame Devo vincere per forza sta partita, se no ho detto Ronaldo che mi ammazza Oddio, tiro gol, gol Come osi sfidare grande Zlatan? Ricordati che ho tua moglie dentro porta bagagli in ostaggio Mi moglie? Ma magari, ma lasciamola là dentro Tu non vuoi pagare il riscatto? Ma quale riscatto? Io al massimo te pago l'affitto per lasciarla là dentro Pensione Ibra ti punirà Porco me, ho sbagliato di nuovo Ora subirai tutta ira de Zlatan Guarda che gioco, guarda Ammazza che entrata, ma chi era Cannavaro? No, era figlio de donna de facili costumi In che senso? Che se vestiva facilmente? No, imbecille, significa che sua madre faceva il lavoro più antico del mondo Ah, quindi la madre faceva la spazzacamini? No, tu c'hai popo scatoletta de tonno dentro al cervello Vabbè però, non mi ammazzai i giocatori Zlatan adesso ammazza te tutto tuo albero genealogico Ho finito il primo tempo, sto a vincere, non ce credo Ecco, adesso non devi più vincere Devo segnare Zlatan Se segni solo un altro gol Io scatteno ira de Zlatan Zlatan, scusa, potresti levarmi il cortellino piantato nel fianco? Che c'ho, mi dà un po' fastidio Attenzione, oh mio Dio Golle, golle Zlatan, perché sei immobile? Non intendo il giocatore da Lazio, eh Dico, perché stai fermo in questo modo? Zlatan Non è possibile Buono, buono Zlatan, tranquillo Tieni, tieni Tieni questo cioccolatino di rame, calmati Ah, cioccolatino di rame Il mio tessoro Meno male, oh Sei calmato, regà Dove credi di andare? Zlatan, però così Hai un po' di gamba ai giocatori miei, eh Devi stare un po' più calmo Nessuno dice a Zlatan quando deve stare calmo È Zlatan che dice a Zlatan quando deve stare calmo Ecco gol Attenzione, tiro Gol Ha segnato Zlatan finalmente Adesso andiamo a pareggiare questa partita Lasciami segnare, sporco plebeo Non posso Ronaldo, se no ha detto che mi dà un carcio un culo così forte Che mi fa venire l'emorroide in capoccia Zlatan invece te staccherà le braccia e te ci frusterà Madonna, ma tutta sta violenza per una partita di FIFA Tiè, ammazza che aggancio che ho fatto Ma che c'ho, l'attacca sulle scarpe È finita finalmente E vabbè è finito primo tempo E no Zlatan è finita proprio la partita Ah, no Fermate Ah, è arrivato l'ora di battersi Messi Junior No, è arrivata l'ora di batterti Invece oggi io dell'arzerò in faccia Con il mio Estoril Praia Non credo proprio Anzi, ti segnerò subito Ma stai zitto, io ho la difesa invalicabile Ah sì? Come le gambe di tua mamma? Ma stai zitta e pensa a tua madre Ogni volta che viene l'idraulico rimane incinta Sì, intanto non hai toccato nemmeno un pallone Invece guarda io che gioco Guarda che apertura Attenzione, il cross al centro, il tiro Bravo, l'hai tirata fuori dallo stadio Però ricordate che non stama a giocare a baseball Attenzione Guarda io Che gioco Il tiro, il gol Al volo Subito Zitto, coppa in faccia E quando te passa Questo è solo culo No, si chiama bravura Anzi, si chiama gol in faccia E qua non te passa Sì, sì Gioisci, gioisci Adesso ci penso io a te Guarda che lanci che c'ho So proprio forte Guarda Questo me l'ha insegnato tu padre Buttaci i guanti Maledetto Fine primo tempo Hai fatto un tiro, un porta e un gol Attenzione Il lancio lungo Guarda come gioco Attenzione Il tiro Ammazza Bravo Te la sei parata da solo di culo Ma fai il bravo che te sto bombardando così tanto che sembra la seconda guerra mondiale Sono proprio il più forte Il tiro Grande portierone Ci hai lanciato i guanti Bravo Bello Comprimenti Bel cross Chi era per fantasmino Casper Io sento odore di gol nell'aria Io sento solo puzza de merda Ma te sei cagato sotto Fatti Eccolo qua No ma hai fatto il gol dell'infame Attenzione Grossa il centro Ma tu è nato il portiere a farfalle E' uscito a far spesa Non c'ho un portiere C'ho un scitofono Finita Ho vinto io Però bisogna dirlo ai fan Che anche se ci prendiamo a parolacce In realtà ci vogliamo bene Certo Messi Junior ti ho fatto un piccolo regalo per questo Natale Chiudi gli occhi Ma no grazie Non dovevi Chiudi gli occhi Eccolo